Bravo, sinistra 4, per tornante destro 1 Piega destra In sinistra 4, 50 Al palo, sinistra 3 Per destra 3, apre 5 Per sinistra 5 Per destra 5 In sinistra e destra 5 Per destra 5 E frena, tornate a sinistra 1 50 sinistri Andiamo, prima, bravo Sinistra 5, 100 Calma, Diocane Non mi entro Destra 5, occhio diventa 2 Chiude, 2 chiude Subito sinistra 2, vai Per destra e sinistra 5 Adosso, ringhiera Destra 5 Per alla casa frena Chicane, sinistra e destra 1 Prima, buona 30 Al bianco Occhio destra 3 Subito destra 2 Chiude, 2 chiude Per sinistra e destra 5 In sinistra 4 Su, addosso Frena, destra 2 Chiude, 2 chiude 50 Tornate a sinistra 1 Tornate a sinistra 1 50 Al vuoto Tornate a destra 1 100 Ritarda Tornate a sinistra 1 100 Stai a destra E occhio, ritarda Destra 2 Chiude alla fine Destra 2 Chiude alla fine Buona Dentro 30 Sinistra 5 Lunga 30 Tornate a sinistra 1 Esce a destra 4 Per sinistra 5 In destra 4 Per sinistra 5 30 Che sale Taglia a sinistra 5 100 Aggancia a sinistra 5 In destra 2 Aggancia a sinistra 5 In destra 2 2 In sinistra 2 Vai Dentro Per destra 5 30 Dosso Destra 5 Al cartello Ritarda Chicane Sinistra 1 Sinistra 1 Qui Frena Buona 100 Dosso Dai adesso eh Frena a destra 3 3 Per sinistra 3 Lunga 50 Vai Buona Alla pianta Tornate a destra Prima Buona Esce a destra 5 Per sinistra 5 E frena a destra 3 Tieni 3 Tieni In tornate a sinistra 2 In destra 5 E al muro Frena Tornate a sinistra 1 30 Vai Buona Tornate a destra 1 30 Al verde Occhio Sinistra 2 E al muro Destra 3 Per alla pianta Frena Destra e sinistra 1 Prima Buona Ritarda a sinistra 3 Vai 100 3 Vai 100 Sinistra 5 Frena Tornate a destra 2 100 Tornate a sinistra 2 Scusami Tornate a sinistra 1 Per destra e sinistra 5 50 Destra 5 50 5 50 E frena a destra 5 In sinistra 3 3 Per sinistra e destra 5 In sinistra e destra 4 Per sinistra 5 30 Sinistra 3 3 3 In destra 3 30 Destra 4 E albiri Occhio sinistra e destra 3 Per destra 3 E albiri E albiri Tornate a destra Esce a sinistra 4 In sinistra 3 30 Albiri Frena Destra e sinistra 3 Sinistra 5 In destra 5 In sinistra 5 Bravo 5 Fine Vai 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 Buono Grande Mirko Buono Un cazzo mollato tanto Grazie Simon Bravo Bravo